sai che forse sono dei tigli quelli che vedevo nel bosco? No, impossibile, tigli selvatici nel bosco ce n'è pochi. Se ne vedi tanti, secondo me li confondi con qualcos'altro. Buongiorno 10.000 esseri umani che siete lì fuori dal nostro cancello. No, dal cancello no. Forse ce n'è anche di più, giustamente. 10.000 persone che seguono questo canale. Ma tu l'avresti mai detto? Ma io ho detto, ma faremo qualche video così per 4 gatti, i nostri amici, insomma, i familiari. E invece siamo un botto di gente. 10.000 iscritti, ci siamo? Sì, questo è il nostro modo di festeggiare. No, siamo molto contenti di questo traguardo. Forse all'inizio non avremmo pensato di arrivare ai 10.000. Però dai, alla fine a un certo punto forse sì, perché abbiamo perseverato, certo. E quindi gli iscritti pian piano sono aumentati e ultimamente c'è stata proprio una spinta grande. Spinta forte, esatto. Le ultime 2 settimane, diciamo, le iscrizioni hanno accelerato molto e fino a raggiungere questo traguardo che ci ha piacevolmente sorpreso e siamo molto contenti. Stiamo osservando alcune cose in merito al canale, ovvero tantissime persone nuove, ovviamente iscritti nuovi, ma commenti di persone che non avevamo mai visto, mai sentito, per cui gente nuova che si aggiunge al gruppo di persone con le quali già ci confrontiamo da diversi mesi, ma cosa succede? Che queste persone commentano ovviamente da neo arrivati, per cui tante cose non le sanno, non le conoscono di noi, non sanno della nostra storia, non sanno magari tutto quello che è successo prima. Alcuni stanno andando a riprendersi i video vecchi poco per volta, sono contento di questo, mentre invece per tutti quelli che stanno commentando e diciamo chiedendo cose che sono già state dette, già state sviscerate magari in altri video, oggi facciamo una cosa. Sì, abbiamo pensato di stilare una piccola lista dei video che parlano di più di noi e fanno più capire chi siamo e cosa stiamo facendo qui e cosa abbiamo fatto negli anni precedenti, e quindi oggi ve li consigliamo, ve li esponiamo in maniera che chi di voi magari ci sta vedendo per le prime volte può andare a ripescarsi quei video in cui abbiamo raccontato parecchio. Diciamo, ogni video racconta un po' di noi, ma ci sono dei video in cui proprio condividiamo la nostra storia. Esatto, adesso magari noi abbiamo fatto più di 100 video, ma ovviamente se noi ve ne diamo magari 7-8 che secondo noi contengono il riassunto di quello che abbiamo fatto prima e da quando siamo arrivati qua, secondo me è più facile poi seguirci da qui in avanti, no? Per cui magari chi avesse voglia di andare a rivedere questi video, secondo me si ritroverebbe poi aggiornato da qui in avanti. I primi 2 video che abbiamo fatto in cui ci siamo aperti e abbiamo raccontato di noi sono un video in cui io racconto perché ho lasciato l'università e mi sono trasferita a vivere nel bosco. Man mano che li elenchiamo ve li mettiamo qua, che possiate vederli, sì. E anche vi mettiamo il link di ognuno di questi video in modo che se volete potete andare a rivederveli. Sì. E il corrispettivo per Leo era stato un video in cui raccontava dei primi 4 anni che ha vissuto da solo nel bosco. Esatto, questi 2 video raccontano abbastanza approfonditamente, diciamo, il nostro percorso prima di arrivare qua. Aggiungerei anche, visto che lo stiamo dicendo, quello in cui racconti il tuo percorso a piedi. Vi consiglio anche un video che ricordo è stato il primo rispondiamo alle vostre domande. Sì. Questo è un video che abbiamo fatto diversi mesi fa ed erano le prime domande che ci chiedevano le persone che seguivano il canale, e quindi in quel video, diciamo, ci sono una decina di risposte molto esaustive su tutto quello che possono essere le curiosità principali relative al nostro percorso qua. Un video molto bello per chi fosse interessato a conoscere il relazionarsi tra me e Leo, quindi questo è molto bello. Un po' come gestiamo il nostro rapporto, il nostro relazionarsi. Esatto, è un video che si chiama Vi raccontiamo tutto. Anche questo ve lo mettiamo qua. Sì, questo è un video molto bello che approfondisce anche un po' qual è la nostra visione sull'amore e sul relazionarsi di coppia, diciamo. Ci sono 2 video particolarmente interessanti relativi
diciamo più mirati alla situazione di Cascina, cioè alla nostra vita rurale, a quello che riguarda tutto il nostro lavoro che svolgiamo durante l'anno in questo luogo. Sì, i video sono uno in cui raccontiamo della nostra situazione agricola, e il video si chiama appunto La nostra situazione agricola ad oggi, quindi fino a questo momento, piani, prospettive e quello che abbiamo costruito finora, e l'altro racconta di tutto ciò che abbiamo prodotto in un anno e si chiama Il nostro stipendio di un anno. Esatto, quello è, diciamo, l'elenco di tutto il frutto di un anno di lavoro qua in Cascina. Tutto quello che noi possiamo raccogliere dalle varie coltivazioni, dai vari lavori che facciamo, dal fare legna, dagli animali, da tutto quello che concerne la Cascina, cosa ci dà, ci restituisce a fine anno. E per quanto riguarda l'autosufficienza, però diciamo affrontata in una chiave non solo come dire, non solo di produzione di risorse, ma anche interiore, c'è un video che avevo fatto io sempre qualche mese Bellissimo, fa, sì, che si chiama Autosufficienza completa. Per chi non lo sapesse, questo canale, diciamo, ha diverse ramificazioni, no? Nasce come canale di video relativi alla vita in campagna, vita in cascina, vita rurale, ma allo stesso tempo a noi piace condividere parte del nostro anche lavoro interiore, del nostro percorso umano, diciamo. Ehi tu, esci dal falò! Voi non state vedendo cosa sta succedendo dietro la telecamera, meglio che non lo vediate, perché c'è un cane bianco. Che non è il solito cane bianco che siete abituati a vedere. Sì, è un nuovo cane bianco che vedrete prossimamente, che però si sta rotolando nella cenere, praticamente diventerà presto nero. Un'altra cosa molto interessante che in questi mesi abbiamo costruito e che può essere utile ai nuovi arrivati oggi, perché facilita molto la ricerca dei video sul nostro canale, sono playlist. Noi abbiamo creato diverse playlist, più di una decina forse. Sì, una decina di playlist. Ognuna ha un argomento specifico e per ogni playlist sono raccolti tutti i video che riguardano quell'argomento. Esatto. Quindi per esempio la nostra sovranità alimentare, oppure le attività in cascina, oppure gli animali della cascina. Sì, c'è la playlist sull'uliveto, per esempio, dove ci sono tutte le attività che facciamo all'uliveto. C'è la playlist su chi siamo, e qui ci sono la raccolta di tutti i video, quelli che parlano un po' più di noi personalmente, e quindi diciamo anche la sezione playlist può esservi di aiuto per andare a ricercare un pochino quello che vi siete persi in questi mesi. Consideriamo che noi abbiamo aperto il canale circa 9 mesi fa, scarsi. Abbiamo realizzato fino ad oggi 156 video sul canale, quindi... Esatto, in 9 mesi. Quindi insomma da riguardarsi c'è parecchio. Con questo traguardo raggiunto, ovviamente più andiamo avanti più siamo stimolati a continuare. Noi veramente siamo partiti per fare questo progetto di un anno, cioè fare 12 mesi di video e vedere cosa succedeva, per cui noi a fine agosto chiuderemo questo anno, e avevamo intenzione di smettere, a dir la verità, cioè di fare un anno intero di documentazione e basta. Ma quello che è successo, che non ci aspettavamo, è questa relazione molto intensa che c'è con voi, questo scambio di idee, insomma anche di emozioni, se vogliamo, questo suscitare ricordi a tante persone, stimolare cose. È una cosa molto interessante che non immaginavamo che questo strumento avesse il potere di fare. Sì, quindi questo riscontro positivo che abbiamo avuto in questi mesi ci convince ad andare ancora avanti e vedere dove si può arrivare, insomma. Il vostro calore ci fa venire voglia di andare avanti ancora un po'. Quindi niente, non vi vogliamo spoilerare granché di quello che sarà prossimamente, però c'è sicuramente la presentazione di un nuovo animale meraviglioso che è arrivato qua in Cascina. Inaspettato. Ci saranno tutti i video. Allora, per esempio, in questi giorni abbiamo finito le semine di tutto l'orto praticamente. Sì, manca pochissimo. Tutto l'orto 2025 è stato seminato, manca il trapianto dei pomodori. Stiamo aspettando che si riscaldi leggermente il pianeta, perché qua siamo a 5 gradi nonostante che sia il 10 di maggio. Sì. Quindi aspettiamo un leggero caldo in più per trapiantare i pomodori, dopodiché addirittura già annusiamo i primi raccolti, direi, perché le fave sono tutte fiorite, i piselli stanno cominciando. Oggi abbiamo mangiato la prima fragola. Quindi già si sente il profumo. Quindi ci avviciniamo un po' alla seconda fase, che segue le semine, che è quella dei raccolti.
che precede la terza fase, che sarà quella delle trasformazioni. E conservazioni, conservazioni. insomma, di tutto. Quindi insomma tante cose. Ci sarà la Fienagione che partirà adesso a fine maggio, quindi Fienagione 2025, attività gigantesca qui a Cascina Girasole, trasfalcio dell'erba, ammucchiamento dell'erba già secca, e l'imballaggio, diciamo, l'imballatura, l'imballagione qua di quello che imballiamo. Poi ci sarà una parte che portiamo a casa sfusa, insomma c'è tutto il racconto della Fienagione. Ci sarà poi a metà dell'estate ovviamente tutta la parte della legna, perché qua bisogna partire presto a prodursi tutta la legna per l'inverno. Insomma ci saranno tantissime cose ancora da condividere con voi. Quando che sei morto? Tra voi non sarà sempre in cura. Fagli la traduzione, va? Quando sarai morto, lavori ce ne saranno sempre ancora. Esatto. Bene, direi che abbiamo concluso per oggi. Si fa una freida di io. Qua tu un po'. Si dice fa una freida sche. Fa una freida sche si dice. E ad ogni modo, arvezza. C'è una bomba clamorosa in arrivo. Scusa. Ci siamo dimenticati di dire che ci sarà una sorpresa gigantesca tra qualche settimana. Ma gigantesca proprio, una bomba clamorosa tra qualche settimana. Io non so di cosa sto parlando. Lo sa anche tu, ma lo sa. Non puoi dirlo quello. Vedi che lo sai. È un allora. segreto.